Anna Maria Mazzini, conosciuta come Mina, nasce il 25 marzo 1940 a Busto Arsizio e cresce a Cremona, città in cui la cantante risiede fino ai primi anni di carriera e che le regalerà il soprannome di Tigre di Cremona. Inizia a cantare per gioco, un'estate, a Forte dei Marmi, sul palco del locale La Bussola. I primi anni si esibisce con gli Happy Boys, una band di Cremona con cui terrà i primi veri concerti. È proprio durante una delle tante serate che Mina incontra il discografico David Matalon. Il produttore intuisce subito le grandi potenzialità della cantante e le fa incidere 4 brani, 2 in inglese con lo pseudonimo Baby Gate e 2 in italiano con il nome di Mina. La cantante comincia ad essere richiesta e i 2 45 giri vendono un totale di 100.000 copie. Diventa ben presto una star e le sue canzoni la colonna sonora della vita degli italiani. Tintarella di luna, Una zebra a pois, Le mille bolle blu, Stessa spiaggia, Stesso mare. Il 1961 la vede protagonista della popolare trasmissione Studio 1 e nello stesso periodo conosce e si innamora dell'attore Corrado Pani, dal quale avrà il suo primo figlio, Massimiliano. Nel 1968 festeggia i primi 10 anni di carriera alla Bussola, dove fra l'altro registra anche il suo primo album dal vivo. Nel 1971 nasce la sua secondogenita, Benedetta, avuta dal giornalista Virgilio Crocco. E solo qualche anno dopo presenta con Raffaella Carrà il programma Mille Luci. Sono le sue ultime apparizioni televisive. La sigla finale del programma è Non gioco più. Infatti non solo abbandona la televisione, ma non canterà più dal vivo. Fa eccezione nel 1978, quando torna alla Bussola per i suoi 20 anni di carriera e registra il terzo e ultimo live. Al termine del concerto, che tiene sullo stesso palco che l'aveva scoperta, canta Grande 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 e saluta i suoi fan. Da questo momento Mina, donna sicura, determinata e moderna, resta in contatto con il suo pubblico con un album l'anno, articoli di giornale e interventi radio. Proprio come una grande diva. Tutto il resto è leggenda.